A partire dal mese di marzo 2023 l'attore turco Can Yaman ha dato il via ad un tour, in diverse città italiane, per sensibilizzare l'opinione pubblica sul disagio giovanile. L'obiettivo è quello di aumentare la consapevolezza rispetto al tema, fornire strumenti utili ai giovani e alle famiglie per uscire da situazioni difficili, aiutando l'ammodernamento e le funzionalità delle strutture ospedaliere nazionali e incoraggiando i ragazzi al confronto e al dialogo. Mercoledì 24 maggio il tour Break the Wall farà tappa a Fiuggi. Frosinone. Grazie alla sinergia tra l'associazione Gianni Amano for Children, l'azienda De Cecco, il comune di Fiuggi Assessorato Cultura e Delegato alla Pubblica Istruzione, Radio Centro Fiuggi e Istituto Alberghiero di Fiuggi Buonarroti, il progetto farà tappa nella cittadina termale per un evento dedicato agli alunni delle classi finali. Sarà l'occasione per sensibilizzare sul tema dell'alimentazione e l'adolescenza, insieme alla Torregiani Amman, cofondatore dell'omonima associazione che quest'anno si prefigge due obiettivi. Sensibilizzare l'opinione pubblica sul disagio giovanile e aumentare la consapevolezza rispetto al tema, fornire strumenti utili ai giovani e alle famiglie per uscire da situazioni difficili, aiutando l'ammodernamento e le funzionalità delle strutture ospedaliere nazionali e incoraggiando i ragazzi al confronto e al dialogo. L'attore è affiancato da specialisti del settore per diffondere informazioni di prevenzione e sensibilizzazione, fornendo strumenti diretti, rivolti sia ai giovani che ai loro genitori o tutori. Raccogliere fondi per apporre interventi infrastrutturali ed ammodernamento al reparto di neuropsichiatria infantile del Policlinico Umberto I di Roma, fondato dal neuropsichiatra infantile Giovanni Bollea tra gli anni 50 e 60, per agevolare le condizioni dei ragazzi. Gianni Amann detto. Avrei avuto ancora più successo se non fossi stato bello. Gianni Amman, che è diventato famoso in Italia, il cui nome è citato da molte star e che è nel branding di marchi mondiali, era estremamente strano. Ha anche firmato un nuovo progetto lì. È stato presentato in anteprima lo scorso venerdì. Sto parlando di Viola come il mare, ha spiegato al Corriere della Sera. La bellezza da sola non basta, richiede anche perseveranza, disciplina e determinazione. Altrimenti ci sono persone più belle di me, sono necessarie oltre al talento. Lascia che te lo dica, ha assolutamente ragione. Ha lavorato con perseveranza, è progredito in modo disciplinato, ha stabilito risolutamente una nuova vita in Italia, è diventato uno dei nomi ricercati lì, ha realizzato spot pubblicitari, Dolce Gabbana, Mercedes, De Cecco. Prima che mi dimentichi, ha anche fondato il suo marchio, Gianni Amanmania, Profumo. E, soprattutto, ha fondato l'associazione di Gianni Forci for Children, allo scopo di raccogliere fondi per sostenere e sostenere bambini e adolescenti in campo socio-sanitario, promuovere attività di interesse sociale legate alla pediatria e all'età evolutiva, ha raccolto 1,8 milioni ad oggi. Ah! C'era anche un libro, sembra strano anche a me. Non so ancora come avere successo. Ma il successo porta successo. Proprio come Al Pacino e Sharon Stone non posso fare a meno di dirlo. Coloro che hanno cercato di denigrare Gianni Amman fino a venerdì scorso non sono stati in grado di elogiare il successo dell'attore Andy da sabato scorso. Il famoso attore Gianni Amman, che vive in Italia da molto tempo e ha firmato molti progetti nel paese, è spesso all'ordine del giorno con i suoi post sui social. La famosa attrice ha completato le riprese della serie tv Violet Like The Sea, che si sono svolte a Roma e Palermo. Gianni Amman, che ha recitato in molti spot in Italia, firmato progetti di responsabilità sociale e lanciato persino un marchio di profumi che porta il suo stesso nome, sta lavorando duramente per avere successo. Diplomata al liceo italiano, l'attrice prende anche lezioni di italiano di tanto in tanto per migliorare il suo già ottimo italiano. La famosa attrice, che aumenta giorno dopo giorno la sua base di fan in Italia, desidera ardentemente i social media che utilizza attivamente con i suoi fan turchi. L'ultimo post di Gianni Amman sul suo account Instagram, che lavora a ritmo serrato in Italia, ha fatto dire ai suoi follower Gianni Amman desidera ardentemente la sua patria. Gianni Amman, che parla già molto bene l'italiano, ha preso lezioni di italiano per avere una migliore padronanza della lingua prima dell'inizio delle riprese. Sono iniziate le riprese di Violetta come il mare, che i fan italiani dell'attrice stavano aspettando con impazienza. Il seguente post di Kami Aman dal suo account Instagram ha aumentato l'entusiasmo tra i fan turchi e italiani. Il post di Gianni Amman, che ha scritto in italiano, salta sul tuo set e inizia un nuovo giorno, ha ricevuto in poco tempo migliaia di like su Instagram, che conta milioni di follower. La famosa attrice lavora sodo per avere successo. Ci sono anche lodevoli commenti sulle televisioni italiane sull'attore, che ha ricevuto la ricompensa per i suoi sforzi e ha posto un trono nel cuore degli italiani. Il canale televisivo italiano TG4 ha rilasciato un'intervista al famoso attore girando sul set della serie di Gianni Aman. Nel programma sono state usate parole di lode per Yaman. Gianni Aman ha anche condiviso il video del programma con i suoi follower sul suo account Instagram. Abbastanza alto anche il numero di piccoli fan nel paese del famoso attore, che sta aumentando di giorno in giorno la sua base di fan in Italia. Gianni Aman ha anche condiviso il video che ha girato con la piccola fan che è venuta alla porta di casa sua con i suoi follower sul suo account Instagram. Gianni Aman ha chiacchierato con il suo piccolo fan, che si è mostrato piuttosto emozionato, e non ha trascurato di scattare una foto ricordo. Bella condivisione del giocatore, i bambini aiutano a sorridere e sognare, ha scritto. D'altra parte, anche il video di Gianni Amana Braccio di Ferro che sta correndo rapidamente verso più follower con un numero di follower che supera i milioni su Instagram e aumenta questo numero di giorno in giorno, ha attirato l'attenzione dei suoi follower. Il video, che presentava i momenti divertenti e divertenti di Gianni Amman, ha ricevuto migliaia di mi piace e commenti in breve tempo. La famosa attrice Gianni Amman pensa di non essere una persona facile quando si tratta di amore e relazioni. L'attrice, che nelle sue interviste fornisce dettagli su di sé, sottolinea di non essere una persona facile come sembra dall'esterno. Continuando la sua carriera in Italia, Gianni Amà non solo continua il suo cammino stringendo nuovi accordi, ma si adopera anche per fare del suo nome un marchio mondiale. L'attrice, che ha bisogno di lavorare di più per questo obiettivo, compie passi sia ambiziosi che creativi. Oltre a due nuovi accordi di serie, il lancio di un marchio di profumi che porta il suo nome è tra i passi importanti dell'attore. Gianni Amman, che è ancora una volta all'ordine del giorno in Italia come personaggio televisivo dell'anno, attira l'attenzione anche con i suoi gusti personali e la sua prospettiva sulla vita. La bellezza ha un significato forte per Gianni Amman. Gianni Amman ama le cose belle. Ringraziando Dio per tutte le bellezze che la vita porta, l'attrice è molto soddisfatta della sua vita. L'attrice ha detto che l'oscurità a volte può oscurare le cose belle. Questo modo di pensare fornisce anche informazioni sulla visione della vita dell'attore. Per Gianni Amman, la cosa più importante in una persona sono i suoi occhi. Se gli occhi di una persona sono significativi, l'attore famoso è influenzato da quella persona. Affermando che non le piacciono affatto le persone arroganti. L'attrice pensa che questo renda le persone sia arrabbiate che frittolose.